Anduin contro il Golem dell'Argenteria! Volare divertente! La luce porterà alla vittoria! L'Argenteria si sta coalizzando! Siamo circondati! Andate la tavola! Preparate la festa! Servito! Vuoi bere qualcosa? Hai benunciato tutto? Servito! Un'ingrassa tagliante! Servito! Un'ingrassa tagliante! Servito! Un piatto a te! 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 Un Benedetta sia questa torta! Nobobody time! Per il tuo torno di salvinare! Per il tuo torno di salvinare!